Il drago è qui! Preparami! In arrivo! Piazza! Non! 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 Piazza! Sopra di te in arrivo! Triana! Finchè sta lassù, non si può fare nulla! Trogre a sinistra! Sopra di te! Sì! È veloce! L'ultimo! Ora è sull'altro! Dovevamo aspettarcelo! Spisci la gola! Spisci la gola! Spisci la gola! Spisci la gola! Adesso! Spisci la gola! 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 Un vero ammazza draghi. Ho una mezza idea di scrivere una poesia su di te. Non farlo. Un vero amm. Un vero amm.